Ciao a tutti cari amici di Sicilia Vi saluto qui da New York, Manhattan, il mio ragazzino e volevo dirvi che sono veramente felice di tornare in Sicilia e di suonare al punto l'atto e c'è il suo estimo il 13 agosto in duo con il grande partista Dario Twister quindi vi aspetto numerosi e ci vediamo il 13 agosto, grazie di cuore Grazie Grazie